Siamo sullo stato italiano e sono spaffamato, mi diporo un vegano, scherzo, volevo svegliarvi tarzono Rizzo ha fatto il pirighino, ora si gode lo scontro, sono incassato con l'Italia perché è il posto che amo Perché è il più bel paese al mondo umano e lo svalutiamo, la politica ci piglia per il culo, beh chiaro E non vado a votare perché ormai il teatrino è stancato, con te mi piaceva certo, mi sembravo non bravo Ma poi si è venduto all'Inter renegando il passato, al governo Draghi preferivo il trago Sharon Esprime un desiderio, là c'è il mini, torna a governo, il made in Italy fallisce, adesso siamo il made in Cina Come se i Coldplay diventano la trap che adesso in cima alle classifiche ridicole dove siamo finiti Sempre gang, droga, armi, siete un po' ripetitivi, le banconote sporche, le tasse che ci ammazzano, il bar chiude le porte Ma tanto non ci cagano, il nuovo lock down che sorge, le cose qui non cambiano in cerca di risposte Riprova il prossimo anno, abbiamo perso il lavoro, c'è partita alla testa, ora in porta del futuro, non la partita in diretta Dobbiamo stare uniti perché noi siamo l'Italia, ma da sto cazzo di video a chiunque ha perso la speranza